Il Cristo è qua sulla croce di spalle a voi. Il Cristo è qua sulla croce di spalle a voi. Mia, creo che pur anche il cuore ciassimo tutto e il fiul di Dio con un gran lenzol bianco, la sua mamma ricogniserà il stesso. Basta che che spunto ferà un dip di pie, un risul, dei capelli in parche di affalè, la sua mamma quei, la vegna, lecchi loga, la beata Maria, affaria mendulur ma sala di coltel, temo un sas, un sas di trasmortire d'un bot, che la sorvella sapertera, desesperada, che non possa perdare. Sti quacce, per in là, sti quacce, povera donna, che la ciamete beata e con la polva è sbeata, con la decorazione dei quattro cioti che campicano della carne dolorosa. A rabattoni che compagno non sparì, a una loserta venenosa, a un scurbato, sti quacce, sti quacce, sti quacce, mantegno il fià, che adesso la donna la sente ricriare. De tutto avus, compagno, se il dolore l'ave scuartata, squaracciata, dolore dei sette coltelate, ha spaccato il cuore. Ah, la stare ferma, la disnagota, vedo che la piange al manco un po' che abbia di sciopare a sto gran magunque che soffega il goz. Intendio, intendio sto silenzio, che gran fracasa il mene non val, querciase o rege, Maria te pregi di quei cos, plangi Maria, grida Maria, parla Maria! Dei me, dei me una scala, a voi montar garenta, al me nan, nan, al me bello, smorto fioldemi, sta seguirmi ben che adesso, l'arriva la tua mamma, è come t'ha inconciata, spiazza sì, burcella, beccari! Cosa dovrebbe fare questo metterloco, davvero gli scragni, deve fare tanto canale con lui, ma un burlerino di mano, avvena, avvena! Tu ha risignato a cercare un capo al mondo, animale, bestie, sgrazio! Mamma, non sta a criare, mamma, perdono, ma ho il me nan, sto burdelere, contratto i piedi, ma l'està sto strengio dolore di trovato chi l'ogga, su ste trave sciuncate, in cruza, de san burdega, de bot pestà, sbusa, in di mie bei mansi, delicate, dulce, e i piedi, i piedi, che gota sangu, gota, gota, e il tuo è su un gran mal! No, mamma, adesso non senti più niente, mamma, non senti più una gota, va qua, mamma, te pregi, va qua, Sì, sì, andremo a cà insieme, e nissù, ti rafferà, sti ciodi, ti raggio da sta cruza, devo una tenaia, ai dei, poi dì, ai dei, entra un soldato, sacra donna, chi vi l'ha dato il permesso di montare su una via di questa scala? All'emme fiordani che avete in cruza, voi sciudala, portala cà, cummi, oh, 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 santa donna, legnamo pro lo sel, caro zoo, vintamici, pen che tira i ultimi a pon fischietti, e nio turn, e nio giù adesso dalla cruza, no che no, egno, non egno, non lo sarò a passare la nocce, chi so lengo al mio fiolino a morirme, e voi non pude minga farmi la staterputenza, che mia, sulla sua mamma de lui, sulla sua mamma mi, voi, cara la mia mamma de lui, me l'avete sconfato a suffici, e nio da sta scala e subito, altrimenti scloda la cruza come un albero di pon, pecci sul da, pecci, su un giacchibas, la scala, e poi un presente, e questo anello d'oro, e di questi uregiti d'argenti, in cambio di un plegir che un po' ti fa in me, che a testo sciale, andate sulla via la cruza, mettetevi sotto i brush, al me fiol, per ai dalle, a sta su, a respirare, madonna, che brussi malde contro il carzovi, che brussi gargnale più a lungo in vita, al posto di voi, faria che mero il crist, e subito, morì, morì, è il dovra giusto, mi morto sto carmi dolce, morte le man, morta la bocca, morti oggi, morti i capelli, ah, ah, che m'han tradita, m'han tradita, a Gabriele, Gabriele, giù in de dulza figura, con la tua posa del viola innamorosa, folprimti, ti, ti, mai tradita, segno a dimmi che sarai in da, reinami, e beatami, e ocundami, e cap di tutti i donne, guardate, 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 mi sono un chiloglio, sberlusciato, strepenato, l'ultima donna al mondo, mi sono scoperta, ti lo sapevate, ho sapevate di portarmi un'unzio di slinguente, di fan fiori il fiolino in tuo vento, che sarai a nuda a sto bel trono, reina, sì, reina, con te il fiolo, cavaliere zentini con dei speroni, fatti con granciodi, impiantati dalla carne di pie, perché non te me l'hai detto avanti un senno, perché? non te me l'hai detto, no, c'è mai che avarsi avrò su dove spremide, di tanto che fosse venuto il Deo, parte intre la persona, e non il colombo, pivion, so spirito beato, amari dame! Mamma, che è il doluto tra i fiori amati, che ha bestemmi, me ne la capra dei ve pregi, me ne la capra, non casarmi via, Jesus, non casarmi via! oi de mori, mamma, e poi fatica, oi de lasciarmi andare, sconsumavo il fiato che mantengo in vita, ma conti, chi loga, catastrati, ha proprio gran fatica, incruste me, e incruste me, alla stessa cruce, vai morì, insepele me, in una tomba sola, imbrassata al meffio, Jesus, Jesus, donna, che è stata l'altra? Mi non guardo, può finire di non essere, che è stata l'altra? Pichai che l'ho incrustata il Cristo, a tutti qui, in un momento il Cristo, e va a morì! Se che fai, non ho toccato la svenuta, fai in là, fai in là, fai in là, povra donna, la che è in malori, la che è in malori, chissette, le lobe, il giove, campare a ricognosette, la che è visione, che è in là, la che è visione? Gabriele, l'angelo del Dio, o il nunzi, del toso lengo, delicato amore, sommi quello. Gabriele, Gabriele, torna, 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 Andrea, il tuo bel ziel, gioioso, che ti non ti caga niente a che far chi loga, in sta sgarosa terra, in sto tormento mondo, vai Gabriele, che non ti si sborda i gaiali, le plume colorate, i gentilcolori, non ti vedi fango, e sangue, e buagna, mi sta, alla spiucenta, partito, vai Gabriele, che non ti si sbreghi, io reggi, tan delicato, questo criare, desesperato, che cresci in ogni a parte, non ti senti plurire, e plangi, vai, che non ti si sconsuma gli oggi, tan delicata, venerare piaghe, e mosche, e bugnoni, e croste, e vermeni, fora dai morti squaracciati, che non ti è abituato, Gabriele, in dol paradiso, non gani rumori, né plangi, né guerre, né prisone, né uomini impiccati, né donne violate, né fam, né carestia, neunche su da stracabrasci, né fiulite senza surisi, né madri smaride, scuride, neunche pena, per pagare il peccato, vai Gabriele, vai Gabriele, vai Gabriele!